Bridge, quello lì in fondo è Tower Bridge. Sì. Bene, cari amici di Vita Gentile, metti un weekend in Inghilterra, ospiti a casa di cari amici inglesi con una storia pazzesca da raccontare e 2 ricette. E con il tipico tempo inglese arriviamo fino a Stendon, caratteristico villaggio ad 1 ora da Londra. Giusto il tempo per mettere il guinzaglio a Peggy, una dolcissima cagnolina nera, e siamo pronti per immergerci in questo delizioso paesino. Ma non senza avervi raccontato la storia pazzesca di come tutto ebbe inizio nel lontano 2003. Senza di essa noi non saremo qui oggi. Alessandro e Julie, sfogliando un grosso libro inglese sui migliori ristoranti in cui poter mangiare in Emilia-Romagna, rimasero proprio colpiti da una ricetta: tagliolini ai fichi freschi del rinomato ristorante Franco Rossi di Bologna. Amando molto l'Italia, non ci pensarono 2 volte, prenotarono un aereo e una cena proprio in quel ristorante. Da lì in poi nacquero molte amicizie, tra cui anche la nostra. Giulia e Alessandro ritorneranno a visitare l'Italia molte volte, ma a questo giro siamo venuti noi da loro. Abbiamo trascorso 4 giorni indimenticabili in questo tipico paesino e in famiglia. Questa è una pietra di origine glaciale. Anticamente si riteneva che possa aver segnato un luogo preistorico, tribale, religioso e di incontro. La quercia adiacente fu piantata nel 1911 per commemorare l'incoronazione di Re Giorgio V. Al giorno d'oggi questa pietra le viene conferito un potere magico di riproduttività e quindi non è raro vedere persone abbracciare la pietra sperando in un buon auspicio. Bene, proseguiamo il giro per arrivare in questo meraviglioso parco, una residenza privata, dove ogni anno si anima di musica, divertimento e luci. Julie ci racconta di questo festival a tema, cresciuto anni fa da un semplice barbecue di compleanno a un evento pubblico annuale che attira migliaia di persone. Si prosegue, lasciandoci alle spalle questa maestosa quercia che con i suoi rami gesticola come se volesse raccontare cose accadute nei secoli. Guardate che roba. È una palla. It's amazing. It's a big one. It's a big mushroom. So you slice it, Slice it, you slice it, grill. and then you grill it. Yeah. Può raggiungere anche i 20 kg di peso. Si presta in tantissime ricette, dal classico risotto alla griglia, fritto e molte altre.
Invece la particolarità di quest'altro fungo sono le lamelle di un rosa pallido. Non sono una grande esperta, potrebbe essere un prataiolo? Lo chiedo a voi, aspetto risposta nei commenti. Ecco il prugnolo, ne raccogliamo un po' sia per me che per Julie. Fino alla partenza lo terrò in congelatore a casa di Julie. Oltretutto questo processo sarà utile alla macerazione in alcol, in quanto la buccia e la polpa risulteranno più morbide. These slows. Yeah, we're gonna make some. Yeah, my friend's from Italy. Torniamo a casa e le sorprese non finiscono. Alessandro ci porta nel suo rifugio, lo chiama proprio così. Ci tiene tantissimo a mostrarci la sua arte. Realizza borse, cinturine, valigie, contenitori in pelle, in maniera maestrale, che timbra a sua volta con il nome Il Rifugio. Rimaniamo incantati, ogni suo movimento è poesia. So they're going that way. So when you stitch that through there. Ok. And sotto. Like that. Yeah. So io ho fatto questo, sì? Sono sempre. Oh, I understand. Sì? Yeah. Because it's more forza. È molto più forte. It's not a straight line, it's more forza. So it's sempre pull and pull and pull. E così volano i giorni, tra una risata e l'altra e stupore, come questa galleria dedicata all'Italia. Salute e baci. E dopo 4 giorni, trascorsi qui in Inghilterra, in cui non ha mai smesso di piovere, devo dire che il rapporto che gli inglesi hanno con la pioggia è molto positivo. È domenica mattina e siamo a poche ore dalla partenza. Alistair ha appena finito di giocare e a parte un lividone sulla gamba, tutto bene, ottimi risultati. Una piacevole sosta nel clubhouse per riscaldarci, poi tappa in una graziosa fattoria per far spesa. Oggi giornata in famiglia. Insieme ai nonni cucineremo piatti inglesi, tra cui la ricetta segreta. So già che dalle prime immagini capirete di cosa si tratta, ma questa versione, nonché l'originale, ha qualcosa in più che la rende perfetta e sono molto felice di condividerla con voi. Così. I'll get the professional. Okay. Into piccolo cubes, like yes. Sì. Adesso aggiungo 120 di zucchero. Facciamo vedere. Yeah. Daniela's on the floor. And then like on the back. Allora, I think it's ready because you have to basta because it then yes. combines. So that's fine. Ok, burro freddo è il segreto e farina. Bene cari amici, avete indovinato la ricetta a sorpresa? Immagino di sì, questa versione personale di Julie la consiglio, ne sono rimasta entusiasta. È semplicissima, pochi ingredienti e molto buona. Like snow, never. Snow. Yeah. Brown sugar? Uno cucchiaio. Ok, un cucchiaio? Yes. Uno. And oats. E un cucchiaio di avena, Italy avena. Mix. You
This is make it Penso crunchy. proprio che il segreto di questa torta sia l'aggiunta finale dello zucchero di canna e l'avena. Rende la superficie molto croccante ed è un ottimo contrasto con il cuore caldo della mela. Apple crumble. Yeah. Done. Finito. Fini! Boh. And then in the oven Yeah? Oven. for 20 minuti. Ok. Sì. Nell'attesa. Fuori il tipico tempo inglese. Ok, ok. Oh. Buono. Molto crunchy. Profumo molto buono. Sì, molto. Io penso è come Bene, tutti a tavola. La nonna Pamela ci ha deliziato con la sua torta al limone. E mentre guardiamo queste immagini proviamo belle emozioni e ringraziamo tanto questa famiglia per la grande ospitalità ricevuta. Vi aspettiamo in Italia a braccia aperte e vi faremo la famosa ricetta del vecchio libro inglese, tagliolini ai fichi. Senza questo piatto non ci saremmo mai conosciuti. È proprio vero che il cibo unisce. Non c'è tempo da perdere, il prugnolo ormai è scongelato, quindi direttamente dall'aeroporto andiamo nell'orto per fare la seconda ricetta di Julie. Bene, tornati a casa in una bellissima giornata autunnale di sole e dopo 4 giorni di pioggia ci godiamo per qualche minuto il nostro orto giardino. La salvia all'ananas con i suoi bei fiori rossi, un soffice divano di sassi, foglie dorate che scrocchiano sotto i piedi e le nostre cagnoline in vesti ottocentesche. Bene, procuratevi un contenitore di vetro capiente a chiusura ermetica. Durante il viaggio le prugnole si sono scongelate. Come già detto in precedenza, una fase di congelamento favorisce la rottura della buccia e rende la polpa più morbida, ottimo per la macerazione in alcol. Bene, ora non resta che aspettare. Conserva questa bottiglia in un luogo al buio, ma comodo, perché di tanto in tanto dovrai agitare il contenitore. Può bastare un mese, ma anche un tempo più lungo, tipo 2 mesi. Può andare bene, anzi meglio, in quanto il gusto sarà più intenso. Assaggia e se dovesse servire aggiungi zucchero. Filtra il liquido e imbottiglia.
Finalmente potrò utilizzare questo bel regalo da parte di Julie. Impreziosisce la mia bottiglia e la rende simpatica all'uso. Bene, spero tanto che il video sulle ricette belle, buone e selvatiche in giro per il mondo vi sia piaciuto. Vi ringrazio e a presto.